3, 2, 1, vai! Sinistra 5 lunga, destra 6 lunga vai, destra 6 tieni 30, Davidoni sinistra 6 diventa 5 tieni fino a casa, 5 e subito destra 6, per sinistra 2, 30, sinistra 2, 30, destra 3, 50, vai Eros buono dai, 3, 50, destra 6 due tempi lunga laggiù, e subito sinistra 3 chiudila, 6 due tempi lunga, ok, sinistra 3 chiudila, 50, buono, destra 5 taglia, destra 5 e subito sinistra 3 apre 30, 3 apre 30, sinistra 5 sta a sinistra, In destra 4 scende, no? Sinistra 4, 20, destra 6, questa qua destra 6, in sinistra 6 e subito destra 5, 20, Sinistra 6 tieni, destra 6 lunga tieni, occhio, vai vai vai, fino a sinistra 6 lunga tieni, sinistra 6, ok? No, si è spaccato qualcosa, vabbè, dai, sinistra 6, per destra 6, in sinistra 3, e destra 6 lunga molto sporca, Vabbè, dai, rimiangio, dai, dai, sinistra 6, sinistra 6, si parte? Sì, no, è troppo, destra 6, 20,